Bella ragazzi, siamo i Grananas e questa è GTA Via bari, ciao E anche tu, fatti vedere Vabbè basta, è una macchina dell'Undas Oh non l'ho peccato, va bene Vabbè via c'è No, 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 perché manchia le fucine a pompa Ma i caricatori non resistono Andiamo a Vinewood Ma chi è questo? Ma ma chi è Halo? Oh, alvo Vedi se ti spara E' Halo, è Halo, Halo su GTA No ma sembra tipo qualcuno Ma che cazzo so? Halo Perché non lo vedi? Oddio Oh, Presunter 2 Halo, collateral ragazzi Voglio questo costume Ciao Ciao Ma che è? Una supposta? Una cosa? Questa? Ditemi Che mi vuoi? Mi fareste mai durare questo pedale? Io no Voi? Com'è? No No Voi? No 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 Voi? Ho quello che si vanno a prendere? Oh, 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 c'è un pezzo di uno, guarda che sole, guarda che sole, guarda che mare, torfori, riviscia, questa cazzola che hai detto, geraldalu, cazzoli immerdano, forse lascia un super marzo di merda, c'er induce Taskerri e Maria, sì te l'abbiamo mandato, Cioè, hai rotto 5 stelle proprio, ho fatto Che stai guarda, 5 stelle Oh, che cazzo mi vuoi di spalle, oh Una strunza Ma sì, grande Va bene, hai avuto te Ficca io una cosa qui E' una raffina Boom Insomma, è partito Dove vai? Non te ne andare Non mi lasciare Progettiz Amore Porca puttana Nel senso che dà, ma come un modo di passare Oh, oh, oh Guarda sta merda Oh, mi passi No, tutto bello Mamma mia, che ti è proprio Fatti una fai Eh, bravo, scappa perché c'è Fai proprio appena scappa, guarda Sì, che fai con me Oh Hai capito che è tintanico Tintanico Sì, sì Guarda la macchina tua che fiume fai La musica di sottofondo I wanna be Ecca la macchina tua, stronzo Così ci riprovi a metterla sotto Basta, per favore Eccoli Eh, li sei messi pure belli in fila Uno, due Gli spari mi vengono il culo Che favore Oh, porca troia Bella Stiamo andando in vacanza con le valigie Tiki tim Tiki tim E grazie al cazzo che va in vacanza con le valigie Tiki tim Tiki tim Oh, sei proprio una donna che non sa guidare Poi dici perché ti danno la padella Guarda, non sa neanche perché ti ha vestito, vedi? Gli spari in testa Oh, oh, oh Taccci tua Vai, arrivi vicino Tu, bu Sì, sei arzio Ti寧 L'altro Oh uuuh alzo il microfono metto il vento c'è un vento nelle vene ve lo sapete non ci hai pensato non ci hai pensato cosa succede dai non lo so cosa che capitano buon consiglio va a dormire che ti svegli domani così capito e la nostra fantastica top model franklina gimme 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 bella ganna scusate mb uuuuh lo so che continui questo è sapphire randy aspetta ragazzo se stai appassi come si